3 destra su crinale, apre, tieni la sinistra su 60, 5 sinistra 50, tieni il centro su salto, 90, 6 destra stringe 3 su crinale. In 4 sinistra su crinale, 60, tieni il centro sui crinali, 30, 6 sinistra su crinale, 100, 6 sinistra stringe 5 su crinale, 6 destra, 120, tieni il centro su salto, rallenta 90, 1 sinistra. In 1 destra stringe 30, non tagliare 2 sinistra stringe 30, 4 destra apre su crinale lunga 40, 5 destra in non tagliare 4 sinistra apre su crinale 30, 6 destra, 6 sinistra lunga apre su crinale 50, 60, 6 destra molto molto lunga dopo l'incrocio su salto, rallenta 50, 3 destra lunga 50, tieni la sinistra su crinale 30, 6 destra in 4 sinistra lunga 30, 3 destra stringe. In 4 sinistra, tieni la sinistra su 80, 6 sinistra, in stretto 6 destra non tagliare, tieni il centro su 80, 6 destra in 5 sinistra, in 6 destra non tagliare, 100 su dossi, 3 destra apre. 50, 50 non vista, 1 sinistra lunga, in 6 destra su crinale molto lunga, stringe 4, in 6 sinistra, 80, 2 destra, 80, 2 sinistra apre lunga, 60, Tardivo 3 destra molto lunga, apre su crinale, 100, 6 sinistra, stringe, tieni il centro su crinale, su salto, 100, 3 sinistra, in 5 destra, tieni il centro su crinale, 40. Non tagliare, 3 sinistra, chiude stretto, 50, 3 destra, non tagliare, stringe, apre 120, su dossi e salti. In 5 destra non tagliare, in 6 sinistra molto lunga, su dossi, 100 su dossi, non tagliare, 5 destra, in 5 sinistra chiude stretto, 2. Apre 6 lunga, 30, centro su salto, 60, salto, in 3 destra molto lunga, apre, 50, attenzione, 2 molto lunga, stringe, In 6 destra, tieni il centro su salto, in 6 destra, tieni la sinistra, su 80, attenzione, 2 destra, stringe, non tagliare, In 3 sinistra lunga, apre al centro su crinale, 50, 5 destra, in presto 4 sinistra, apre 100, Tieni la sinistra sul salto, in 2 destra, stringe, 80, tieni la destra sull'introcio, e sinistra sul salto, in 4 sinistra, 40, salto, 50, dossi, 4 sinistra, in 5 destra, In 6 sinistra, 50, stretta, 4 sinistra, in 4 destra, non tagliare, stretta, in 4 sinistra, su crinale, in rallenta 6 destra, Tieni il centro su crinale, lungo, 50, non visto 2 destra, lunga, apre, Tieni la sinistra su crinale, in 1 destra, lunga, stringe, al centro su crinale, lungo, in 4 sinistra, e 3 destra, non tagliare, 6 sinistra, molto, molto lunga, 70, 3 destra, apre, e 6 destra, in 6 sinistra, tieni la destra su 220, 4 destra, stringe, in 6 sinistra, tieni la destra su 80, 6 sinistra, 50, tieni la sinistra su crinale, in 5 destra, lunga, in 6 sinistra su crinale, stringe, 5, in 6 destra, in 4 sinistra, stringe sul crinale, in 6 destra, 100, 5 sinistra, lunga, stringe 3, 70, 6 destra, e 6 sinistra, molto, molto lunga, stringe su salto, 70, 5 destra, 50, 3 sinistra, lunga, e tieni la destra su 100, 6 sinistra su salto, tieni la destra su crinale, lungo, 5 sinistra, rallenta, 30, 4 destra, stringe, 2, lunga, apre, 80, 4 destra su crinale, in 6 sinistra, apre, su crinale, in 6 destra, lunga, stringe, in 5 sinistra, in 6 destra, molto lunga, su crinale, rallenta, 30, 1 sinistra, apre, stringe, 3 lunga, su crinale, in non vista, 2 destra, stringe, lunga, 60, presto, 5 sinistra, su crinale, in 5 destra, molto lunga, stringe, in corta, 6 destra, e sinistra, stringe, in 3 destra, in 5 sinistra, e 6 destra, 70, sul traguardo, tieni il centro su salto, 80, allo stop. Grazie. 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 Grazie.